Ma la viola lo sta con vigore per esserti in Firenze vante in gloria Ultimo peggio, signori, fai braccio, metti la mappa che si mette, la pesone è in casa Però vabbè, andiamoci all'ottavo posto e poi testa solo all'Olimpia Cossi Bellissimo, non ci manca l'attacco stavolta, signori Oh fiorettina E per il tuo fianco la pesone sarà E serà, serà, col cuore le cantere, per sempre al tuo fianco la pesone sarà Ma che palle! Madonna di Dio Ma perché? Ma perché? Ma che palle? C'è da remontanche, è un cimero Nooo, grazie C'è da remontanche, è un cimero C'è da remontanche, è un cimero C'è da remontanche C'è da tirare Buona C'è da remontanche C'è da remontanche C'è da remontanche Ma che paura? C'è? Foi sicuramente аю Hanno Duomo Applausi Ci fa Capitano! Cristiano Piraghi! Grande! Grande! Sei! Sei! E sei! Bello! Per te! Il tempo di pagare! Mi voglio non firmare! Non ce la faccio più! Senti questa voce! Chi canta il mio cuore? Mi leghi! Mi leghi! Mi leghi! Mi leghi! Sì! Sì. Sì! Si essere! Sì! L'antilope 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 Non si sbaglia E' l'ha fatto lui! Andiamo a prenderci sul ottavo posto! Forza! Zola! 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 Vai, vai, vai! Pulisce il primo tempo, dai, dai, dai! Guarda il campo scende dai! vai ma che fai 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 forza ragazzi